Alzati! And..andrai a scuola estiva? Non and..non andrai a..dalla scuola estiva! Allora, immagino..immagino che sei disposti il giorno dopo a essere..esserti..aveva intenzione di andare alla scuola estiva! Di a New York! Ecco perché! Ho pensato che forse ti piacerebbe scriverti..scriverti alla scuola estiva! Non impegnatevi troppo! Mamma ha bisogno della scuola estiva come asilo gratis! Ciao! Buona scuola! Bella idea! Ma i bambini sono alla scuola estiva e non è incinta! Il suo testimone oculare è fuori dalla scuola estiva! Spero ti piaccia la scuola estiva amico! Vi prego! Niente scuola estiva! E questa domanda per la scuola estiva che mi rende davvero nervoso! Ehi leopardo! Ti piace..ti piace il palavolo? Non so il palavolo! Scuola estiva in arrivo! Miau! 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 Shhh! Che paura! Qua! Mh! Mh! Shhh! Oh! Mh! Su.. Mh! Suggerisco un mese se di sospensione più scuola estiva! Per... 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 per preoccupare le lezioni che perderà. Alce prof, li puoi tenere mentre sei qui alla scuola estiva? Va bene, adesso ti copriamo questi giorni con la scuola estiva incinta. Va bene, adesso andate. Beh, prendo l'anzaino. Bene, bene, sei andato alla scuola estiva? Hmm, fa stop, perchè fa stop, perchè fa stop, ha fatto ALT! Lo so, è da... è impensionante quella... la leopardo che fai... fa scuola estiva, perchè io andrò a prendere lo zaino. Io fa scrivere il quaderno. Lo fa il quaderno quella estiva, perchè quella sta scrivendo molto bene. Hmm, vorrei smetterla... vorrei smetterla con la scuola estiva. Ma certo, colidri. Adesso... Studiati. Ok. Ciao! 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 Ciao!